Ancora una tragedia sulla Boffalora Malpensa. Nella notte poco prima delle 3 all'altezza di Mesero si sono scontrate due auto, mentre nel pomeriggio un motociclista è finito fuori strada ed è deceduto a Casterno frazione di Robecco sul Naviglio. Nell'incidente sulla superstrada un uomo di 61 anni ha perso la vita, sul posto sono giunti gli equipaggi dell'Azzurra Soccorso e un'auto medica, ma per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Coinvolto nello scontro anche un giovane accompagnato in ospedale in codice giallo. Intervenuti sul posto anche i vigili del fuoco di Inveruno e la polizia stradale, che ha continuato gli accertamenti per capire la dinamica dell'incidente. È ancora in fase di chiarimento da parte dei carabinieri intervenuti sul posto invece cosa sia accaduto nell'incidente a Robecco sul Naviglio, o meglio in via Fratelli Bandiera, la strada che congiunge Casterno con l'altra frazione di Robecco, cioè Cascinazza. Lungo il tratto di strada caratterizzato da molte curve, la moto è finita fuori strada e si nota una strisciata sull'erba. A perdere la vita il centauro, 33 anni, di Mesero. Come detto, si tratta di una strada formata da curve e saliscendi dove spesso in passato si sono registrati veicoli finiti fuori strada. Il tratto di carreggiata è stato ovviamente bloccato.